Il riscaldamento, il riscaldamento, fai le corsa, fai le corsa, fai le corsa, fai le corsa. Allora, se si bello, un paio già stanco. Per me è sul tuo rimasto. Pulio! Hai il dito davanti all'obiettivo? Tenevo il dito davanti all'obiettivo. Eccolo il cinghiale. Il cinghiale azzurro. C'è il seno. C'è il seno, ok. Faccio a tre, le vuoi provare? Ecco, l'avvocatone non vede l'ora Faccio, faccio Vai, bravo Primo di senza benzina Primo di senza benzina Vai, vai, grazie Grazie Non toccatela per l'etichetta per i prossimi 24 anni Occhio a posto